Sto cercando una casa dove abitare a Piazza Torre, in Val Brembana, provincia di Bergamo, e ho trovato luci e ombre. Secondo te sono più le luci o le ombre? Vediamo. A proposito, se hai perso i video precedenti, guardali partendo dal primo, così avrai un quadro completo, informazioni utili a chiunque voglia trasferirsi in un piccolo paese di montagna. Piazza Torre mi piace e mentre gironzolavo per scoprirne le caratteristiche ho iniziato a cercare un appartamento dove potermi trasferire. Ho visto parecchi edifici piacevoli dall'esterno, quindi ho deciso di fare una ricerca in modo razionale iniziando dagli annunci online. Innanzitutto, cosa sto cercando? Quello che cerca la maggior parte delle persone che, come me, lavora da casa, quindi un appartamento arredato con spazi accoglienti e dimensioni adeguate per trascorrervi molte ore. A me serve anche un locale da adibire a studio, con spazio per librerie e almeno una scrivania dove poter posizionare monitor di grandi dimensioni. Voglio una cucina attrezzata perché mi piace cucinare, quindi non uno streaming sito angolo cottura. Voglio un balcone perché durante le ore lavorative, quando faccio qualche breve pausa, devo poter uscire a prendere una boccata d'aria senza magari mettermi il cappotto per scendere in strada. Insomma, sto cercando quello che cerca chiunque lavori da casa, quindi non voglio vedere cose assurde come quelle che ho trovato in passato in molte zone di montagna. Posti letto ce ne sono molti, ma manca tutto il resto. Locali senza un'anima, freddi, con vecchi pezzi di arredamento disposti a casaccio, striminziti angoli cottura anziché cucine di dimensioni accettabili, frigoriferi più piccoli dei frigobar degli hotel, lavastoviglie nemmeno parlarne. In alcuni manca anche la lavatrice, bagni delle dimensioni di un armadio, a volte senza nemmeno il bidet, striminziti televisorini da 16 pollici con tubo catodico appesi al muro. E poi la chicca finale, pavimenti gelidi in graniglia anni 50, rivestimenti dei bagni con disegni e colori psichedelici anni 70 che quando li guardi ti sembra di essere sotto l'effetto di funghi allucinogeni. I gusti non si discutono e ognuno è libero di fare quello che preferisce, però devo precisare ancora una volta che io sto cercando una casa dove vivere, non dove trascorrere qualche giorno di vacanza. È banale dirlo, ma molti proprietari sembrano non capirlo. Sono situazioni completamente diverse perché le esigenze sono totalmente diverse. Quando sei in vacanza puoi accettare molti compromessi abitativi, ma non puoi farlo se ci vivi in modo continuativo. La mia ricerca online è partita da Airbnb, pur sapendo che le proposte di affitto breve presenti su questo sito non sono adatte a me. Comunque spesso si trovano anche host disponibili ad affittare a condizioni diverse da quelle offerte sulla piattaforma. Per Piazza Torre però non ne ho trovate. Poi ho dato un'occhiata anche ad altre piattaforme specifiche per offerte vacanza. Poi sono passato agli annunci tra privati, ma anche qui delusione. Pensavo che in un paese con oltre 2000 appartamenti usati come case vacanza ci fosse un'offerta un po' più ampia. Il problema non è solo quello dell'offerta molto limitata, ma anche quello di certe proposte inadeguate che sembrano immutate dagli anni 90, quelle di cui ho parlato prima. Però ho trovato anche proposte interessanti e proprietari molto disponibili. Ad esempio, ho trovato una bella mansarda con camino che però ha l'angolo di cottura anziché una vera cucina e il bagno molto sacrificato. Certo che se la compri e la ristrutturi cambia tutto e fai anche un ottimo affare. E qui arriviamo al pezzo forte. A Piazza Torre ci sono tante belle case in vendita a prezzi davvero bassissimi. È vero che hanno bisogno di lavori di riqualificazione, soprattutto perché hanno classi energetiche molto basse, però investendo cifre abbastanza ridotte si possono fare grossi affari. E vuoi mettere la differenza tra vivere in città, magari nell'Interland di una grande città, e vivere a Piazza Torre? Onestamente non capisco tutti i pensionati che ho intervistato nei precedenti video che dicevano di preferire la città. È vero, a Milano o a Monza avrai i negozi, ma la vera qualità della vita la trovi a Piazza Torre, pur con certe innegabili difficoltà. Però, se la gente viene ad abitarci, diventa anche molto più facile risolvere problemi e creare quello che manca, no?
Pensaci, tu che sei un pensionato e magari hai una casa qui, ma ci vieni solo in luglio e agosto. Comunque, la mia ricerca di una casa dove abitare prosegue e invito chiunque possa darmi una mano in questa ricerca a contattarmi. Ti darò aggiornamenti nei prossimi video. Per non perderli, metti un like, condividi e iscriviti al canale YouTube Rurale Digitale. Tutti i video della serie Un posto dove vivere li trovi in questa playlist. Per contattarmi vai sul sito www.ruraledigitale.it.